Elogio dell'ombra. La vecchiaia è questo il nome che gli altri le danno. Può essere per noi il tempo più felice. È morto l'animale o è quasi morto. Restano l'uomo e l'anima. Vivo tra forme luminose e vaghe che ancora non son tenebra. Buenos Aires, che un tempo si lacerava in sobborghi verso la pianura incessante. E di nuovo la Recoleta, il Ritiro, le confuse strade dell'Once e le precarie case vecchie che seguitiamo a chiamare il Sud. Nella mia vita sono sempre state troppe le cose. Democrito di Aldera si strappò gli occhi per pensare. Il tempo è stato il mio Democrito. Questa penombra è lenta e non fa male. Scorre per un mite pendio e somiglia all'Eterno. Gli amici miei non hanno volto. Le donne son quelle che furono in anni lontani. I cantoni sono gli stessi e altri non hanno lettere, i fogli dei libri. Dovrebbe impaurirmi tutto questo, e invece è una dolcezza, un ritornare delle generazioni di testi che hanno la terra. Non ne avrò letti che alcuni. Quelli che leggo ancora nel ricordo, che rileggo e trasformo dal sud, dall'est, dal nord e dall'ovest, convergono le vie che mi hanno condotto al mio centro segreto, vie che furono già echi e passi, donne, uomini, agonie, risorgere giorni con notti, sogni e immagini del dormiveglia, ogni minimo istante dello ieri e degli ieri del mondo, la salda spada del danese e la luna del persiano, gli atti dei morti, l'amore condiviso, le parole ed Emerson, la neve, e quanto ancora posso infine scordare. Giungo al centro della mia chiave, all'algebra del mio specchio, e presto saprò chi sono.